Le previsioni che si facevano anche solo 3 mesi fa adesso sono sostanzialmente dimezzate, quindi si allontana un po' nel tempo la data in cui torneremo ai livelli del 2019, l'anno prima della pandemia. PIL almeno 9,4%, consumi almeno 10,5%, investimenti almeno 9%. Lo studio effettuato dall'Osservatorio Economia e Territorio per la CNA conferma l'impatto tremendo esercitato dal Covid sull'economia del Veneto. Le imprese artigiane, ad esempio, si sono ridotte di 1.622 unità rispetto al 2019, con la variazione percentuale peggiore rispetto alla media nazionale. E nel terzo trimestre del 2020 l'occupazione ha registrato una flessione di quasi 18.000 posti di lavoro. Per il 2021 però si prevede un rimbalzo degli investimenti e anche la ripresa dell'export a partire dal terzo trimestre, ma soprattutto dall'analisi dello studio risultano chiari i settori nei quali concentrare le risorse europee che potrebbero arrivare da Next Generation. Il green, tutta la parte diciamo della capacità di reinvestire sul nostro territorio anche con il 110%, per esempio con quel bonus che va veramente bene anche per le nostre aziende. Altro discorso credo sia importantissimo è quello del digitale. Abbiamo visto anche con la pandemia che il digitale dà una marcia in più. Ogni crisi, per quanto terribile, può rivelarsi un'occasione di rilancio se si sanno cogliere al balzo le opportunità che si presentano. Un dato rimane ancora poco chiaro, però, quello sulla demografia delle imprese, la loro nascita e la loro cessazione. Noi riteniamo che ci sarà, nel momento in cui ci saranno le variazioni stabilite sia sul blocco dei licenziamenti sia sul contenimento delle misure, ci sarà una nuova definizione della morfologia delle imprese legata anche a una riorganizzazione che verrà fatta.